PXN GT1, nuovo volante serie Formula GT di PXN. L'avevano già presentato in fiera a Dortmund l'anno scorso, adesso con aggiunte di rifiniture siamo qui per poterlo recensire. Per quanto riguarda le sue dimensioni parliamo di un volante da 30 cm. A livello di costruzione ha un'anima totalmente in metallo e ve ne accorgerete subito dalla rigidità torsionale e anche dal suo peso. Il materiale di cui è fatto il rivestimento frontale e quello dietro è fibra di vetro, poi ricoperto da uno strato di fibra di carbonio. E anche con questa bellissima rifinitura, mi verrebbe da dire carbonio forgiato, ma in realtà non dà quel tipo di effetto lì, ma ci si avvicina molto. A secondo poi di come viene toccato dalla luce, ha un effetto cangiante in alcune sezioni. Ve lo faccio vedere, spero che i video ne rendano giustizia, ma è davvero molto bello. Per quanto riguarda le impugnature, sono in gomma, ma in questo caso parliamo di un rivestimento molto piccolo esterno che fa sia da effetto estetico al volante e anche aiuta nel grip avere questo tipo di materiale un pochino meno liscio e quindi aiuta di più la presa. Parlo appunto di rivestimento perché se lo andate a premere sentite che è soltanto un piccolo strato di questa gomma. All'interno la parte di anima dell'impugnatura è molto consistente e quindi offre una tipologia di impugnatura rispetto ad altri volanti che hanno una moldatura molto più consistente della parte della gomma. A livello di forma è una forma abbastanza semplice nella parte frontale, molto interessante però la sezione laterale che finisce un pochino a punta in questa parte qua e si scava nella parte interna. Ve la faccio vedere. Avevo ritrovato anche questo genere di sensazione nel volante di Fanatec. In realtà non è nuovo questo genere di form factor nei volanti, perché anche Cube Controls utilizza in alcune tipologie dei suoi volanti questo genere di forma nella parte dietro che effettivamente dà un'ottima sensazione di grip. Sagomatura un po' più pronunciata qui sopra nella parte del pollice, che dà proprio l'invito per quando dovrete andare a premere, nel caso vi serva, il pulsante qui sopra. Proprio di pulsanti andiamo a parlare, ne ha 6 e 6 RGB. Il feedback tattile è istantaneo e la corsa è pari a 1 millimetro. Anche l'azionamento è molto secco, non è uno dei tasti più duri che ho provato, però personalmente è deciso e percettibile anche se usate i guanti. Nella parte centrale abbiamo un doppio funky switch premibile, rotabile e direzionabile. Invece qui, proprio al centro del volante, abbiamo 3 encoder rotativi. Possono funzionare da selettori 1, 2, 3, 4 oppure destra e sinistra, e quindi pulsante 1 e pulsante 2 singolarmente per ogni encoder. Hanno un feedback deciso e molto spaziato nella selezione. Come durezza non sono particolarmente duri rispetto anche ad altri modelli che utilizzano questo genere di encoder qui. Faccio notare poi che in questo caso l'illuminazione RGB è multi LED e questo permette di avere un'illuminazione per le varie sezioni e un colore per esempio di illuminazione diverso nel punto in cui andate a girare l'encoder e andate a selezionare un determinato valore. Abbiamo poi nella parte in alto altri 2 rotari. Ben decisa la spaziatura e la forza necessaria per andarli a premere. In più anche lo spazio che c'è qui per il pollice, vedo di farvelo vedere così, vedete? C'è un ottimo spazio che anche nelle manovre non vi permette mai di andare a sbattere all'interno del rotary e fare magari qualche selezione indesiderata. E questi rotary hanno una cover cap sempre in alluminio anodizzato arancione. Nella parte qui centrale abbiamo serigrafato il logo PXN e poco più in alto una serie di LED RGB per i girimotore e tramite il loro software o SIMAB potete andarli a configurare
come preferite. Piccola nota che faccio dei LED girimotore: in proporzione all'illuminazione dei tasti sembrano meno illuminati. Ho chiesto a PixN di questo aspetto, in realtà l'illuminazione è la stessa ma ne fuoriesce meno proprio perché sono un pochino più incassati rispetto a questi pulsanti. Io per mio gusto personale ho diminuito l'intensità generale del volante in modo da bilanciare quella che è l'illuminazione dei LED girimotori e quella dei pulsanti e dei rotari. Come ho detto, tutto è configurabile tramite SIMAB e tramite il loro software e ho fatto un video per voi. Eccoci al software PixN. Viene rilevato subito la tipologia di volante che abbiamo montato e andiamo adesso nello specifico device, andiamo a scegliere steering wheel e come vedete viene rilevato proprio questo volante. In questa prima schermata button settings possiamo andare a decidere come dovranno lavorare gli encoder, se da rotary o proprio da encoder con singola posizione. Vi faccio vedere in rotary mode, vedete sparisce il segnaposto e prenderà soltanto il valore di destra e sinistra. Ritorniamo a farlo lavorare come assoluto, riappare il segnaposto e a secondo di come girate verrà segnalata la posizione in cui avete girato il rotary. Possiamo scegliere l'intensità di illuminazione fino, come vedete, totalmente a spegnerli. Io lo tengo a metà e in questa fase possiamo anche decidere il colore del singolo pulsante. Ci premete sopra, lo andate ad impostare e confermate. Questa è la configurazione che ho scelto io. Nella seconda schermata andremo invece a configurare i LED girimotore. Ci sono già diversi tipi di configurazione. Io ne ho creato una custom che parte dal 60% e ne ho scelto i colori. Potrete poi scegliere la colorazione della pit lane, attivarla, disattivarla e come dovrà lavorare il limitatore di giri. Nell'ultima schermata andremo a configurare le frizioni. Io in questo caso, come vedete, le ho già impostate come dual clutch. Ho scelto un 20% per il punto di morso e in questo caso sono indipendenti. Una volta premute tutte e due potete decidere di lasciare quella che volete perché non esiste una primaria e una secondaria. Sempre in questa schermata potrete andarla a calibrare. Come vi avevo fatto vedere in un altro video, qui in alto troviamo la possibilità di lavorare con SIMAB e vi faccio vedere come funziona. Lo impostiamo e come vedete già viene rilevata una colorazione diversa. Questo perché io avevo già impostato il mio SIMAB. Dovrete aggiungere il device PixN GT1, ci clicchiamo sopra, appare questa schermata, potrete già cambiare sui diversi tipi di profilo. Anche qui potete scegliere l'illuminazione, in questo caso generale, ma qui sotto potrete andarla a fare anche separatamente, quelli che sono l'illuminazione dei pulsanti da quella dei LED. Ci sono già dei profili sia per la telemetria dei pulsanti e dei LED dei rotary e sia per i LED telemetria. Ve la faccio vedere al volo. Per esempio questa è quella che è già di default fatta dai ragazzi di PixN. Ma penso, per quanto riguarda il software, di avervi detto tutto. Ciao ragazzi, bentornati. Arriviamo adesso alla parte dietro. Il paddle shifter è realizzato in alluminio al CNC, ma la pagaia è in fibra di carbonio. Feedback magnetico, elettronica, ci sono dei micro switch. Questa è l'attivazione del micro switch. Per quanto riguarda la forma del cambio, vedo di farvela vedere così. Offre un ottimo feedback e anche come ottima la forza, la resistenza che fa il magnete. Voglio però farvi notare la meccanica. In questo caso la parte del fulcro è a questa altezza qui, vedete? E quindi il paddle fa questo tipo di movimento. Faccio notare questa cosa perché effettivamente hanno un feedback diverso, simili ad alcuni modelli, molto diversi da altri modelli, perché molto fa il feedback a prescindere dalla forza di trazione della calamita e dove è il fulcro, perché innanzitutto alla pressione fa un'inclinazione diversa, perché essendo qui davanti ha una corsa molto breve ma è ripida nel momento in cui l'andate a premere rispetto magari ad altri tipi di paddle in cui hanno il fulcro da questa parte e hanno un tipo di corsa totalmente diversa.
In questo caso ci sono anche delle asole che permettono di spostare il paddle shifter più all'interno o più all'esterno. Stessa cosa per quanto riguarda le frizioni, ve le faccio vedere. Anche in questo caso tutto alluminio al CNC, è possibile spostare il paddle più internamente o più esternamente. Per quanto riguarda il feedback è una molla a torsione interna, non sono regolabili, ma la forza che serve per andarla a premere personalmente la trovo corretta e giusta. Non affaticano il movimento, anche perché di solito le andate a premere con il mignolo e l'anulare. Sempre nella parte dietro troviamo la serigrafia Pixen nella parte in alto e qui sotto un connettore. Vi viene fornito anche un cavo spiralato di generoso diametro e anche di un'ottima lunghezza. Partiamo da 1 metro e può allungarsi. Da una parte USB per il vostro PC, dall'altra parte c'è questo connettore. Voi lo potete connettere qui, e questo perché questo volante può funzionare sia su Pixen che su altre basi. Per farlo funzionare su altre basi dovrete togliere il quick release e disconnetterlo. Dovrete poi acquistare un adattatore per poterci montare qualsiasi quick release. Attualmente quell'adattatore deve ancora uscire, però ve ne parlo già visto che sto registrando la recensione. Per quanto riguarda il suo quick release è sempre stile NRG, molto simile a quelli che sono SimMagic, Moza, adesso li utilizza anche Thermaltake. Si blocca tramite delle sfere interne ed è solido nella sua posizione, ma come sempre vi ricordo che deve essere allineato a quello lato base. E arriviamo quindi alle conclusioni finali. L'esperienza con questo volante è stata ottima. Io ho un piacere estremo a utilizzare volanti da 30 cm nella maggior parte delle sessioni di guida che di solito faccio. A livello di impugnatura devo dire ottima, e ottima anche la parte di consistenza nel riuscire a tenere bloccato il volante, soprattutto per la loro forma. Mi capita di provare volanti con impugnature più morbide, impugnature più dure. Non ho ad oggi una reale preferenza per l'una o per l'altra. Di solito guardo sempre se riesco a tenerlo in maniera solida quando guido. Non ho particolari fastidi né con una tipologia né con l'altra, e su questo aspetto non ho sviluppato una mia preferenza naturale. Ci sono persone che le preferiscono più morbide, persone che le preferiscono più dure. Io l'aspetto principale è che l'esperienza sia salda quando lo andate ad impugnare, però è un aspetto che ognuno di noi deve capire e decidere cosa piace di più. Per quanto riguarda anche la posizione dei paddle shifter, l'ho trovata ottima. Questa è la posizione più interna, ma mi sono trovato bene così. Io difficilmente poi mi metto a fare particolari modifiche sotto questo aspetto, e tendo anche ad adattarmi spesso a quello che è il volante che sto guidando senza fare troppe modifiche, anche per gustarmi l'esperienza nativa come molti di voi faranno dei prodotti. A livello dotazione pulsanti personalmente è molto completo, e in questo caso ho voluto fare anche qualche esperimento in più, visto che si tratta comunque di una fascia entry level, per quanto costruito davvero molto bene, di fargli fare vibrazioni. Non ho trovato particolari rumori che fanno i pulsanti, quindi credo che anche a livello di assemblaggio, scelta di materiali, sia veramente un ottimo prodotto. So che alcuni hanno trovato alcuni problemi con volanti di altri brand. Adesso farò anche io più caso a questo aspetto. Non ci avevo mai fatto caso perché gioco sempre con le cuffie, però ho voluto iniziare da un po' ad analizzare anche l'aspetto di rumore che fanno questi volanti quando vengono scossi in maniera sicuramente più forte dalle nostre basi quando passate sopra un cordolo. Non ho trovato scricchioli o rumori particolari, è veramente molto solido nella sua costruzione. Anche la parte dei paddle costruito, assemblato in maniera molto compatta. Devo dire ottima anche la personalizzazione, ma qui voglio sottolineare una cosa: attualmente con la versione di software che sto provando si possono fare delle personalizzazioni soprattutto per la parte telemetrica, però a parte i giri motore, che anche quelli con alcuni giochi funzionano, con altri non funzionano. Stessa cosa per gli effetti telemetrici tramite il loro software che potete impostare. Con alcuni funzionano, ma ho visto in realtà con la maggior parte non sono riusciti a farli funzionare, ma poco male, perché la rinnovata compatibilità
con CMAB permette una personalizzazione totale degli effetti del volante. Già all'interno di CMAB c'è una preconfigurazione fatta da PixN, quindi già tutto è funzionante, soprattutto anche se dovessero uscire giochi nuovi. Di solito l'aggiornamento di CMAB è quasi istantaneo e quindi avrete sempre la certezza che il vostro volante funzionerà nell'illuminazione sempre. E sarò anche molto curioso poi dalla community i vari profili anche di illuminazione e giochi di luci che usciranno fuori per questo volante. Per chi skippa il video e può aver saltato una parte in cui spiegavo delle cose, risottolineo anche qui la parte dei LED giramotori. Parità di intensità di illuminazione dei pulsanti, è leggermente meno luminoso e quindi per mio gusto personale ho abbassato l'intensità di tutto il resto, portandola a compensare quella che è la minor luminosità dei LED girimotore nella parte alta. Sono molto contento poi che PixN in questo nuovo modello, e credo anche nei futuri modelli, darà la possibilità di acquistare questi volanti e poterli utilizzare con qualsiasi base oltre le loro basi, a patto che sia già uscito anche l'adattatore per il quick release. Ma fatemi sapere voi cosa ne pensate anche esteticamente, perché è uno degli aspetti sempre molto importanti quando si sceglie un volante. Per quanto riguarda il prezzo di lancio, ci sarà un early bird dal 13 al 26 aprile a un costo di 209 euro, poi il prezzo regolare passerà a 229 euro. A un mese dal lancio dal GT1 verrà rilasciato anche l'adattatore rapido ZQS, che permetterà l'utilizzo di questo volante su qualsiasi base. La fascia di prezzo è quello del GT Neo, e in questo caso non parliamo di tutta plastica, parliamo di un'anima in metallo. L'effetto sotto le mani di volante è un pochino diversa, credo che darà molto filo da torcere a tanti volanti, compreso anche quello, soprattutto perché PixN è sempre davvero aggressiva a livello di prezzo e sta veramente alzando l'asticella su quella che è la qualità dei suoi prodotti. Fatemi però sapere anche voi cosa ne pensate, se già l'avete visto in fiera quando ho fatto quell'altro video e cosa ne pensate adesso che ve l'ho mostrato in maniera più dettagliata. Ringrazio sempre PixN di dare la possibilità al mio canale di poter recensire tutti i suoi prodotti. Ragazzi, un like e l'iscrizione sono sempre ben graditi, sono fondamentali per poter portare avanti il progetto, le recensioni che faccio in questo canale. Naturalmente sotto ci sono i link per poterla acquistare, molti sono link affiliazione, altri sono semplici link, ma l'utilizzo per me è sempre molto importante per il supporto al mio canale. Ci vediamo alla prossima, ciao!